Legno Arreda, grazie ad un'esperienza ventennale nella lavorazione del legno, è in grado di presentare una vasta gamma di pavimenti in legno massiccio prefiniti, pronti per la posa a 2 e 3 strati. I nostri pavimenti arredano la casa, l'ufficio e gli spazi commerciali, come vuoi tu, e lasciano il calore e la bellezza del vero legno, seguendo al 100% il Made in Italy. Il legno è vivo, comunica un mondo di valori, racconta una storia. Legno Arreda ama il legno. Progetti unici per il tuo sogno. Legno Arreda, via Vecchia 24, Poncico di Zoppola, telefono 0434 574555. Visitate il nostro web store www.legnoarredaweb.it. Claudin, il nuovo locale alla moda, nato a Cormons, dove la tradizione, il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Claudin. In via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio. Aperto dal mercoledì al lunedì, il martedì si riposa dalle 7 alle 14 e dalle 17 alle 23. Claudin, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, Coglio e quei. Signore e signori, buon pomeriggio, linea mattina per quanto riguarda friulitv.net, il nostro appuntamento live con ospiti per capire un po' l'aria che tira in Friuli, Venezia Giulia. Oggi abbiamo cambiato location, ci troviamo a Casselva, in comune di Premariaco, sullo sfondo alla vostra destra, per chi ci guarda nel teleschermo, io sono piazzato praticamente alla vostra sinistra, però alla mia sinistra vedete in fondo l'abbazia di Rosazzo che ci tiene d'occhio, ma soprattutto collegata con noi abbiamo Rosanna Clocchiati, che è il presidente del consorzio di bonifica Pianura Friulana, per fare un po' il punto della situazione per quanto è andato, per come è andato questo 2020, ma soprattutto 2021 ricco di lavori. È così, presidente? Buongiorno a tutti, sì, sarà un 2021 impegnativo, importante per il territorio, oserei dire, più che solo per il consorzio di bonifica, come abbiamo lasciato un 2020 molto particolare oltre al Covid, ma anche per quella che è stata un'annata diciamo pure strana, no? Perché ci siamo trovati in una situazione in cui tra fine marzo e i primi di aprile eravamo in piena irrigazione tipo nel periodo di giugno-luglio, quindi un'annata molto particolare, quindi oltre al Covid c'è stato anche questo e ora ci stiamo avviando alla chiusura di quest'annata. Che bilancio è stato questo 2020, presidente? È stato un anno importante, il consorzio con i suoi operatori ha lavorato nonostante tutto, noi siamo un ente essenziale per cui non c'è stata mai nessuna chiusura neanche durante il lockdown. Come dicevo prima, abbiamo avuto il periodo di lockdown totale, ma noi eravamo con i nostri agricoltori sul territorio per irrigare, perché in territori, io faccio l'esempio sempre del Gemonese, dove non sapevano cosa voleva dire l'irrigazione nel periodo di marzo, aprile, hanno irrigato e quindi siamo in una condizione di piena estate in un periodo dove normalmente fai la piovina, quindi una condizione particolare. L'estate è stata più o meno regolare, le attività lavorative per gli investimenti sul territorio sia di tipo idrico che di tipo irriguo sono continuate, per cui diciamo che è stato un anno importante, impegnativo, ma che tutto sommato si è concluso con un equilibrio. Ecco, come potete sentire abbiamo anche un ospite fuori campo che è Luna,
che è una degli amici a quattro zampe, dei proprietari dove ci troviamo in questo momento, che come dimostra siamo in diretta, anche lei ha voluto dire la sua. Ma tornando invece alla cronaca, Presidente, lei ha sottolineato una cosa importante, no? C'è stato un periodo in primavera, marzo-aprile, che effettivamente sembrava di essere in piena estate, dove l'irrigazione purtroppo c'è stata tanta richiesta, più del normale. Con il periodo del maltempo attuale, secondo lei si potrà in un certo senso ristabilire un po' il discorso relativo all'eventuale emergenza nel caso in cui ci sarà la richiesta per quanto riguarda la primavera-estate 2021, con tutte le abbondanti nevicate, piogge insomma in montagna? Allora, diciamo che è molto presto per dire cosa ci servirà nel periodo estivo. Noi sappiamo che però le nevi invernali, quelle soprattutto ad alta quota, sono quelle che nei primi mesi di irrigazione regolare, quindi parlo di giugno e un pezzo di luglio, si sciolgono e quindi aiutano l'irrigazione, soprattutto quella legata al tagliamento. Va detto che invece sulle falde e su tutto quello che è l'acqua arrivante dai pozzi, in questo momento le falde sono molto piene, no? Hanno acqua, però parlare adesso di quello che succederà a giugno diventa quasi, io dico, una sfera di cristallo. Speriamo nei prossimi mesi, che sono quelli di gennaio, febbraio e anche in parte marzo, che si continui ad avere in montagna soprattutto una buona quantità di neve che ci permetterà di avere la riserva necessaria per avere un apporto irriguo. Contiamo anche di avere il prossimo anno una stagione regolare, per cui fare l'antibrina a marzo e non fare l'irrigazione. Questo sarebbe sicuramente auspicabile, però sappiamo che ci troviamo in una condizione di cambiamenti climatici particolari e lo vediamo, insomma, noi che siamo sul campo ogni giorno e chi lavora anche in campagna lo vede, ma anche la stessa cittadinanza si accorge di queste bombe d'acqua, di questi periodi di caldo, freddo, i periodi dove normalmente i Friuli non esistevano. Per cui cerchiamo insomma di gestire quella che è una condizione molte volte eccezionale. Possiamo dire, la cosa importante da sottolineare anche per gli amici che ci stanno in questo momento guardando e ascoltando soprattutto le sue parole, che l'attività di prevenzione comunque va avanti, come lei ha sottolineato, perché giustamente non si possono fare previsioni a lungo termine, visto un po' la situazione particolare in cui stiamo vivendo, non solo causa il Covid, ma anche sotto il punto di vista del meteo, dove effettivamente magari in questo periodo, anni fa, eravamo abituati ad avere, non dico la neve a bassa quota, ma almeno il ghiaccio, e con guanti e sciarpe e cappotti, oggi si può girare tranquillamente quasi maniche corte. Questo dimostra ancora una volta che la lungimiranza, no? Vedere avanti per prevenire poi nel caso in cui la necessità richieda un intervento immediato. Questo è fondamentale, infatti nel documento che il Consiglio ha approvato, nell'ultimo Consiglio che abbiamo fatto, i 100 progetti che sono in cantiere o che comunque sono già stati in parte finanziati o progettati, sono non solo rivolti al risparmio idrico, alla ristrutturazione di impianti irrigui, quindi per evitare sprechi, a tutta una serie di altri eventi, ma anche a mitigare quello che è il rischio idrogeologico sul territorio. E questo è importante, l'abbiamo visto in questi ultimi giorni, no? Cos'è successo con delle piogge molto intense, molto importanti, e quindi fare delle opere che prevengano per evitare poi che ci siano delle difficoltà, non dico i campi allagati, dico le case allagate e le persone in difficoltà, e quindi in questo caso sia il Ministero e anche la stessa Regione stanno finanziando delle opere, dei progetti che vanno in questa direzione, perché pagare i danni è molto più costoso che investirli per prevenirli. Quindi lo scopo in questo momento è di monitorare, di tenere monitorato sia per la parte agricola ma anche per la collettività, amministrazioni comunali in primis. Senta, come funziona un po' il rapporto con gli altri colleghi dei vari consorzi con gli altri consorzi di bonifica presenti in Friuli Venezia Giulia? Beh, noi siamo in 3 consorzi, abbiamo un consorzio che è io dico destra tagliamento, è il Celina Meduna e quindi ha quel bacino idrografico, poi c'è il Pianura Friulana che è nato dalla fusione dei 2 consorzi sul bacino idrografico tra l'Isonzo e il tagliamento, poi c'è quello dell'Isontino Triestino che è più legato all'Isonzo e quindi a tutto quello che succede in quel territorio lì. I rapporti sono molto buoni, c'è una stretta collaborazione, noi abbiamo un'associazione che già alcuni servizi li fa assieme,
per cui non so, il servizio relativo ad alcune cose relative alla sicurezza nei vari posti di lavoro. Quindi già c'è un'attività che viene condivisa dai 3 consorzi e dall'altra parte, insomma, parlo a livello proprio di presidenti, c'è una stretta collaborazione tra quelle che poi sono le finalità. Noi diciamo sempre che anche alla politica, ai ministeri, le cose si chiedono e in parte si possono ottenere se c'è una grossa forza di un gruppo che va a chiederla assieme. Se si va in ordine sparso, poi il rischio è quello di non ottenere nulla. Per cui il rapporto è molto buono, c'è una stretta collaborazione e questo penso vada a beneficio di tutti. Senta Presidente, per concludere, quali saranno i lavori, diciamo così, in atto nei primi 6 mesi del 2021, interventi che farete insomma nell'immediato? Allora partiremo, e questo è un finanziamento molto importante del Ministero delle Infrastrutture per, sempre come parlavamo prima, il rischio idrogeologico e i bacini di raccolta, che è quello relativo al nono lotto, parlo in termine tecnico perché c'è scritto così sulla progettazione, sostanzialmente è la ricopertura di un tratto del canale Ledra tra Martignacco e Udine, quello vicino alla fiera, tanto per capirci, a Udine Gorizia Fiere, che è ancora in terra. E il Ministero ha voluto finanziare questa parte che mancava proprio per recuperare e risparmiare acqua. Parliamo di un risparmio di acqua di circa il 20% che lasciamo poi sul territorio e quindi penso che questo sia un intervento importante. Un intervento che durerà più anni perché poi c'è la campagna irrigua, noi non possiamo chiudere l'acqua, dobbiamo garantire i servizi e tutta una serie di cose. Però ritengo che questo sia un intervento importantissimo. Altro intervento a breve giro è quello sul territorio di Sedegliano per le riconversioni dei impianti irrigui. Noi contiamo di arrivare con questo con l'irrigazione di giugno. È una scommessa che abbiamo fatto con l'impresa, per noi è importante dare il servizio e cercarlo di dare bene, dare l'acqua. E un'altra cosa che ritengo è più legata alla protezione civile, quindi alla mitigazione del rischio, come dicevamo prima, per gli allagamenti, che riguarda il territorio di Latisanotta con un finanziamento della protezione civile per mettere in sicurezza una zona che normalmente veniva allagata, quindi la strada e tutta una serie. È un finanziamento importante e contiamo, insomma, lì abbiamo già come dire, posato la prima pietra, è già stata fatta la consegna ai lavori, contiamo di arrivare alla conclusione prima dell'estate. Questi sono a breve giro, ne potrei dire altri, ma diciamo che sono forse quelli più rilevanti. Io ringrazio la Presidente del Consorzio di Bonifica Pianura Friulana, Rosanna Clocchiati, per la partecipazione, la lascio al suo lavoro, visto che insomma le giornate sono intense, si va in chiusura d'anno e bisogna produrre di più di quello che viene richiesto. Grazie ancora Presidente, avremo occasione con lei di parlare più avanti anche all'inizio gennaio, un po' per fare anche per tenere monitorata la situazione. Buon lavoro e grazie per la partecipazione a friulitv.net. Grazie, buon lavoro anche a voi e buon Natale a tutti. Bene, per quanto ci riguarda lo spazio informativo termina qui, vi diamo appuntamento come sempre nel tardo pomeriggio, prima serata, per gli aggiornamenti sempre con infofriulitv.net. Per Linea Diretta è tutto, mandi e alla prossima. Legno Arreda, grazie ad un'esperienza ventennale nella lavorazione del legno, è in grado di presentare una vasta gamma di pavimenti in legno massiccio prefiniti, pronti per la posa a 2 e 3 strati. I nostri pavimenti arredano la casa, l'ufficio e gli spazi commerciali, come vuoi tu, e lasciano il calore e la bellezza del vero legno, seguendo al 100% il Made in Italy. Il legno è vivo, comunica un mondo di valori, racconta una storia. Legno Arreda ama il legno. Progetti unici per il tuo sogno. Legno Arreda, via Vecchia 24, Poncico di Zoppola, telefono 0434 5745 55. Visitate il nostro web store www.legnoarredaweb.it.
Claudin, il nuovo locale alla moda, nato a Cormons, dove la tradizione, il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Claudin. In via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio, aperto dal mercoledì al lunedì